gas isolante in modo che potete andare su quella tensione, altrimenti diventa un generatore di fulmini e la finiamo lì. Invece non vogliamo che facciano dei fulmini, vogliamo che rimanga carico. Gli atomi arrivano accelerati, scendono e fanno la curva. Questo è un magnete. Funziona. Allora, qua succede quella prima selezione di massa che vi dicevo, cioè voi avete un po' di atomi, qui ce ne sono meno, però c'è sempre un po' di porcheria perché state usando un gas e il plasma ionizza tutto. Magari voi volete solo l'elio ionizzato, avete anche un po' di protoni, robe così, scendete, qua si apre, allora voi avete la fessura all'inizio, la fessura di là, le varie direzioni, arriva, vede il campo magnetico, fa la curva e becca il buco. Se ha un'altra massa, fa un'altra curva. Questo è un acceleratore, quindi riceve roba già ionizzata, la riceve dal tandem che è di là. Allora, di là c'è il Moby Dick che poi andiamo a vedere. Lui fa gli ioni e li spara in questa linea che viene detta linea di discesa. Qua scendono, sono già un po' accelerati, fanno la curva in questo grosso magnete, questo blu è un altro magnete, vedete che fa osservatorio, quindi non si vedono dentro. Queste sono le famose cavità in rame ignobio o in rame spatterato ignobio. Il fascio passa in questa quota, quindi sono bidoni che sono alti 2 metri o di questo tipo. Il fascio passa a questa quota, voi dovete pensare che ogni volta che passa attraverso una di queste riceve un calcio e viene accelerato, è un kick e viene accelerato. Fine della Cili c'è un'altra magnetone da sotto e esce qua. Quella là, tanto per ridere un po', quando devono caricare degli oggetti la porta la aprono e poi la chiudono. Allora, venitevi qua che vedete le sale sperimentali, cioè diciamo vedete le dita di fascio. Allora, anche qua riconoscete la stessa struttura dove da un punto iniziale partono le varie linee di fascio per gli esperimenti. Questo qua è particolarmente ingombrante, è grosso. Allora, avete presente quando la luce bianca passa in un prisma o becca l'arcobaleno che si divide in colori? Lo stesso, gli atomi che vengono generati passando nel campo magnetico si spantano in varie masse. Allora questo affare qua gira tutto, su questi carrelli, per andarsi a sintonizzare sulla massa da analizzare. Visto che allarghiamo in massa, questo è definito uno spettrometro di massa, cioè analizza la massa e ne calcola, va a verificare le particolari proprietà di massa di alcuni atomi. Perché noi diciamo l'idrogeno pesa 1, l'altro pesa 2, in realtà ci sono un bel po' di cifre decimali che con strumenti di questo tipo riescono a capire. Perché ce ne frega tanto dell'ultima cifra decimale? In realtà perché andando proprio a beccare queste cifre decimali hanno verificato ad esempio anche
l'equazione di Einstein, quella che l'energia è uguale a mc4, che la massa è uguale ad energia, si fa proprio su questi numerini, queste decimali di massa, cioè io prendo due protoni, li metto assieme, non ha più 1 più 1, ma va leggermente meno perché un po' di massa è andata via in energia o al contrario. Cose di... Allora, adesso noi siamo qua, l'ingresso. Prima eravamo qua, da Alpi, poi siamo stati qua, questa l'abbiamo risparmiata dove si entrava, e adesso andiamo qua. Allora lui, che è il tandem, può generare un fascio e o lo manda diretto, oppure lo manda a riaccelerare un po' di più e poi torna giù. Oppure basta, finisce lì. No, in realtà manca il disegno del nuovo, cioè questa linea qua che adesso c'è e va. Oppure Spes, che è qua, inietta qua, può fare così. Allora qua vedete c'è ancora un'altra sala di controllo, questa è la centrale di controllo del tandem, anche lì ha tutti i manipoloni per decidere quanto fare, quanto aggregare, quanta energia dare e verso dove accelerare. Sì, no, siamo però bagno. Gabbiotto lì c'è quella che viene, è la sorgente. La sorgente viene iniettata e vedete mai. Allora gli atomi escono dalla sorgente e vengono iniettati. Se vi ricordate il filmato c'è quel discorso che gli strappano un elettrone e lo fanno diventare da negativo a positivo. Succede qua in mezzo. Mi spiace che è spenta la luce, non so come accendere. La pila? E in mezzo cambia segno, diventa positivo e viene accelerato in questa direzione. Allora anche quel vascone lì viene chiuso, viene tolta l'aria e viene messo esafluoruro di zolfo, che è un gas isolante, viene mandato in sovrappressione. Allora, io volevo capire, norme per poi fare parte. sì, ma perché anche la tensione, come quando prendi la scossa con la macchina, è quando ti avvicini che prendi la scossa sulla macchina, non quando sei lontano. Più sei lontano, più c'è isolamento. Quindi la struttura è grossa per fare la cosa identica, perché riesco a portare tutta questa struttura, accelera, il fascio esce. Allora noi eravamo dietro questo muro quando eravamo in Alpi e quindi c'è un magnete anche qua dietro, questo è un magnete, ce n'è uno anche dietro che gira verso il basso e va in Alpi e torna su. Questa è la linea di ritorno, questa qua, che va di là. Se venite dove sono io vedete un magnete che va alla raggiera. Allora c'è una sala sperimentale di lì dove non siamo andati e metà raggiera invece è qua sulla destra.